sentivo da un pezzo sul capo inchinato tra le braccia come l'impressione di una mano lieve in atto tra di carezza e di protezione ma l'anima mia era lontana errante dai luoghi veduti fin dall'infanzia dei quali mi ispirava ancora dentro il sentimento non tanto perché bastasse al bisogno che provavo di rivivere forse anche per un minuto la vita come immaginavo si dovesse in quel punto svolgere in essi era festa dovunque in ogni chiesa in ogni casa intorno al ceppo lassù innanzi a un presepe laggiù noti volti tra i noti riuniti in lieta cena erano canti sacri suoni di zamponie gridi di fanciulli esultanti contese di giocatori e le vie delle grandi città e piccole dei villaggi dei borgalpestri o marini erano deserte nella rigida notte e mi pareva di andar frettoloso per quelle vie da questa casa a quella per godere della raccolta festa degli altri mi trattenevo un poco in ognuna poi auguravo buon natale e sparivo ero già entrato così inavvertitamente nel sonno e sognavo e nel sogno per quelle vie deserte mi parve a un tratto di incontrare gesù errante in quella stessa notte in cui il mondo per uso festeggia ancora il suo natale e gli andava quasi furtivo pallido raccolto in sé con una mano chiusa sul mento e gli occhi profondi e chiari intenti nel vuoto pareva pieno di un cordoglio intenso in preda a una tristezza infinita mi mise per la stessa via ma poco a poco l'immagine di lui ma trasse così da assorbirmi in sé e allora mi parve di far con lui una persona sola a un certo punto però ebbi sgomento della leggerezza con cui erravo per quelle vie quasi sorvolando e istintivamente mi arrestai subito allora gesù si sdoppiò in me e proseguì da solo anche più leggero di prima quasi una piuma spinta da un soffio e io rimasto per terra come una macchia nera divenne la sua ombra e lo seguì sparirono a un tratto le vie della città gesù come un fantasma bianco splendente d'una luce interiore sorvolava su un'alta siepe ai rovi che s'allungava dritta infinitamente in mezzo a una nera sterminata pianura e dietro sulla siepe egli si portava agevolmente me disteso per lungo quanto egli era alto via via tra le spine che mi trapungevano tutto pur senza darmi uno strappo dall'irta siepe saltai alla fine per poco sulla morbida sabbia ad una stretta spiaggia innanzi a me era il mare e sulle nere acque palpitanti una via luminosa che correva restringendosi fino a un punto nell'immenso arco dell'orizzonte si mise gesù per quella via tracciata dal riflesso lunare e io dietro a lui come un barchetto nero tra i guizzi di luce sulle acque gelide a un tratto la luce interiore di gesù si spense attraversavamo di nuovo le vie deserte d'una grande città egli adesso a quando a quando sostava a origliare alle porte delle case più umili ove il natale non per sincera divozione ma per manco di denari non dava pretesto a gozzoviglie non dormono mormorava gesù e sorprendendo alcune rauche parole d'odio ed invidia pronunziate nell'interno si stringeva in sé come per acuto spasimo e mentre l'impronta delle unghie restava gli sul dorso delle pure mani intrecciate gemeva anche per costoro io son morto andammo così fermandoci di tanto in tanto per un lungo tratto finché gesù innanzi a una chiesa rivolto a me che era la sua ombra per terra non disse alzati e accoglimi in te voglio entrare in questa chiesa e vedere era una chiesa magnifica un'immensa basilica tre navate ricca di splendidi marmi e d'oro alla volta piena ad una turba di fedeli intenti alla funzione che si rappresentava sull'altar maggiore pomposamente parato con gli ufficianti tra una nuvola d'incenso al caldo lume dei cento candelieri d'argento splendevano a ogni gesto le brusche d'oro delle pianete tra la spuma dei preziosi merletti del mensale e per costoro disse gesù entro di me sarei contento se per la prima volta io nascessi veramente questa notte uscimo dalla chiesa e gesù ritornato innanzi a me come prima posandomi una mano sul petto riprese cerco un'anima in cui rivivere tu vedi che io son morto per questo mondo che pure ha il coraggio di festeggiare ancora la notte della mia nascita non sarebbe forse troppo angusta per me l'anima tua se non fosse ingombra di tante cose che dovresti buttar via o terresti da me cento volte quel che perderai seguendomi abbandonando quel che falsamente stimi necessario a te e ai tuoi questa città i tuoi sogni i comodi con cui invano cerchi a lettare il tuo stolto soffrire per il mondo cerco un'anima in cui rivivere potrebbe essere la tua come quella ad ogni altro di buona volontà la città gesù io risposi scommento e la casa i miei cari e i miei sogni otterresti da me cento volte quel che perderai ripete egli levando la mano dal mio petto e guardandomi fisso con quegli occhi profondi e chiari io non posso gesù fece dopo un momento di perplessità vergognoso e avvilito lasciandomi cadere le braccia sulla persona come se la mano di cui sentivo in principio del sogno l'impressione sul mio capo inchinato mi avesse dato una forte spinta contro il duro legno del tavolino mi destai in quella d'un balzo stropicciandomi la fronte indolenzita è qui è qui gesù il mio tormento qui senza requie senza posa debbo da mani a sera rompermi la testa grazie a tutti